L'Istituto Alberghiero Federico II di Siracusa ha aperto le porte ad alunni e genitori. L'Open Day è stato dedicato ai potenziali allievi della scuola che forma cuochi, chef, maître, receptionist, barman e pasticceri. C'è una grande affluenza stasera e anche stamattina e nella giornata precedente dell'Open Day dei genitori che sempre di più apprezzano la nostra scuola che da sempre è il fiore all'occhiello per le strutture ricettive, alberghiere e per tutto quello che può interessare la ristorazione. Gli studenti hanno potuto visitare la storica scuola che ha ricevuto numerosi riconoscimenti. Il più recente riguarda Giuseppe Fiorini, già allievo della scuola e adesso campione nazionale di latte art, nonché vincitore del Coffee Show e in ordine di tempo del SIGEP di Rimini. Riconoscimento che gli ha aperto le porte alle Olimpiadi mondiali di latte art di Shanghai, che durante la full immersion didattica ha realizzato cappuccini sottolineando la necessità di allenarsi quotidianamente per approdare ad importanti traguardi. Innanzitutto gli allenamenti, una cosa fondamentale per riuscire a fare bene il nostro mondiale, trovando la figura giusta che dia quell'effetto wow ai nostri giudici e chi lo sa, ci aspettiamo di fare almeno tra i primi 6 più forti al mondo. Questo è quello che ci auguriamo e per il resto tutto bene. I nostri ragazzi apprendono tutto quello che i nostri docenti riescono a infondere, ecco proprio per questo il nostro campione è andato in alto. Speriamo un po' per tutti, ma con la grande professionalità che all'interno del nostro istituto regna. Abbiamo il nostro dirigente, professoressa Giuseppa Rizzo, e tutti i docenti e permettetemi di dirlo, il professore Gaetano Bongiovanni, che è docente di laboratorio di sala, che ha ottenuto questo grande risultato. Sono molto felice oggi di essere in questa scuola perché la nostra amministrazione sta lavorando veramente tanto per quanto riguarda il settore del turismo, dell'accoglienza in generale. Diverse nuove attività sono state aperte negli ultimi anni, sta crescendo la qualità e il livello dell'accoglienza grazie anche a istituti come questi con cui noi speriamo di poter continuare e cominciare a collaborare in modo attivo e fattivo.